ragazzi, benvenuti in questo nuovo episodio di How I Made. Oggi voglio parlarvi di come ho lavorato con le drums della mia traccia Work Work Work, uscita sempre nell'EP 1996 su Ogopogo Record. Allora, sono partito da un unico loop di groove, che è questo. Che ho equalizzato tagliando leggermente le frequenze alte, enfatizzando le medio basse e proprio appena appena le basse, che davano quel poco di fastidio. Compressore nativo di Logic col preset Rock Kick. All'inizio però lo troviamo equalizzato tagliando le basse completamente, quindi all'inizio il suono era questo. Per poi diventare questo. A questo loop di groove ne ho aggiunto un altro che è un po' più sulle percussioni e meno sulle drums, quindi non c'è il kick, non c'è un clap e fa così. Qui ho tolto le frequenze che mi davano fastidio, che erano quelle basse e un pochino di quelle medio basse, e poi l'ho compresso col compressore nativo di Logic col preset Vintage Snare. A tutto questo poi ho aggiunto un loop di percussioni filtrato che vi faccio vedere, entra praticamente a 30 secondi, quindi all'inizio non lo sentiamo. Poi si riabbassa, ritorna alto qua, si riabbassa e ho giocato questa cosa con il filtro, con il One Knob Filter. Questo loop l'ho lavorato equalizzando principalmente tutte le frequenze basso, basse e medio basse e quelle medio alte. Compressore nativo di Logic, un Valhalla per dargli quel senso di riverbero e, come vi dicevo, ho lavorato con il One Knob Filter per dargli quell'effetto di filtro che si apre, si chiude, si apre, si richiude. Qui troviamo un canale che si chiama Clap, che ho usato principalmente per dare quel senso di stacco prima del drop. Infatti, come potete vedere, è proprio appena prima del drop. E parte. Ho tagliato le frequenze inutili, quelle basse, e ho tenuto quelle medio e alte. Compressore nativo di Logic. Questo è l'unico canale che non è un file audio, un loop, ma è registrato dal Battery 4. Banco di suoni 909 Multiple Kit, Shaker Argo. Molto veloce. Ho equalizzato le frequenze basse, medio basse e leggermente quelle alte, lasciando principalmente sfogare il suono su quelle medio alte e medie. Compressore nativo di Logic e il Valhalla per dargli un senso di riverbero. E questo è quello che è il drop, difatti. Nel break, che è la pausa, quando entra a pieno la voce, ho tenuto sempre lo shaker che troviamo all'inizio. Ho aggiunto un altro canale di percussioni diverso. Equalizzato tagliando le frequenze basse, basta, Valhalla per dargli un po' di riverbero e il compressore nativo di Logic. E poi troviamo un altro shaker molto diverso da quello che ho registrato io con il battery, che è questo. Molto molto più leggero. Qui ho tagliato le frequenze basse e medio basse e un po' di quelle alte che all'orecchio umano non si sentono. Compressore nativo di Logic. E per finire troviamo uno snare roll nel secondo build up che porta al secondo drop, uno snare roll che di solito uso spesso nelle mie canzoni. Qui, come potete ben vedere, ho equalizzato in modo da dargli quel senso un po' di vintage, di snare vecchio, no? Ho equalizzato le frequenze medio-alte, ho enfatizzato quelle alte e tagliato quelle basse. E poi col compressore nativo di Logic ho compresso il suono. Queste sono le drum che ho utilizzato nella canzone. Ora, come sempre, vi lascio ascoltare la traccia intera. Buon ascolto!
Per questo video è tutto e vi ricordo l'appuntamento il mese prossimo per il 7° episodio, in cui vi parlerò di come ho lavorato con il basso. Ciao ragazzi!